Entra in aria, cosa fai lì? Ma non sei pericoloso lì! Devi entrare in aria in diagonale, dai! Vai Salvo, let's go! Ma Gabri ce l'hai dietro! Gabri! Mani! Però Lauro veloce! Davanti! Ci vai!
Filo, cosa fai lì? Nascosto! No, cambio, no, vieni! Aris, vieni! Gabri! Emma! Gabri! Cambio! Dai Pino, non mollare! Un minuto alla fine della partita. Fine delle partite, la vittoria che in caso di pareggio nelle partite di si portano 5 rigori a testa per diventare il vincitore. E ora si preparano sul campo alla Castello Colbrello contro Piazza B10 e sul campo P Piazza B11 contro Basto Ferese 14.